Era la prima volta che la banda musicale della Polizia di Stato si esibiva nella città di Stradivari e l'invito a furor di pubblico è stato subito rinnovato perché il concerto ha conquistato un teatro Ponchielli da tutto esaurito. La serata, resa possibile da un pool di sostenitori, è stata aperta dal saluto delle autorità locali, il sindaco Galimberti e il questore Buonaccorso, poi introdotta da Eleonora Busi, che ne ha ricordato l'intento benefico, una raccolta fondi per l'associazione Donatori del Tempo Libero. Granada, tierra sognata por mí. Il violino fra le mani dell'artista moscovita Olga Zakharova era uno strumento speciale. Costruito da un gruppo di maestri appartenenti al Consorzio Lutai di Cremona, è stato portato in dono alla banda musicale dalla città patria dell'artigianato musicale, racchiuso all'interno di una custodia targata Musafia. Oltre allo strumento ad arco sono state apprezzate le voci del tenore Francesco Grollo e del soprano Federica Balucani, capace di rendere le suggestioni non solo dei brani di lirica, ma anche del tango. Tra i momenti più intensi del concerto, l'omaggio a Ennio Morricone con gli arrangiamenti curati dal direttore della formazione Maurizio Billi e un medley accompagnato da spezzoni di film intramontabili come Mission. Apprezzato il programma che ha saputo spaziare da Giuseppe Verdi a Duke Ellington passando per Camille Saint-Saëns, eseguito da una formazione di 80 elementi composti non solo da fiati e percussioni ma anche da pianoforte e chitarra. Applauso anche per il coro polifonico cremonese, insieme al quale l'intero teatro ha cantato il pezzo conclusivo, l'Inno d'Italia.